Campania TV Ciao Marilena, voglio dedicare la canzone a compagno e tesserell'angela Ciao Marilena, sono Nicola da Fracura Voglio dedicare una canzone Speciale serata su Campania TV Marilena presenta Testo e Musica Il nuovo CD 2014 Mi dedichi Pagliaccio Fai parte me Sul l'anora Non ti ha mai scordato Ti voglio troppo bene Ci manca solo tu Che scrive a fa Marilena presenta Testo e Musica Questo è il mio nuovo CD Caso mai voi volessi accettare Un bacio Giovedì 6 febbraio In prima serata a partire dalle ore 21 e 30 Campania TV